Una finestra sul mondo Illustrazioni di Inge Sauer La mattina, quando mi alzo, apro la finestra e guardo che tempo fa Un tempo diverso per ogni stagione Poi il latte è pronto Latte da gustare per la colazione Poi apro l'armadio Guardo i vestiti Li prendo e mi vesto Un vestito diverso per ogni stagione Finalmente sono pronto per la passeggiata col mio unicorno E per via incontro alcuni amici Insieme facciamo un bel picnic Altri amici vengono a casa mia per il tè delle cinque Quasi sempre riusciamo a giocare insieme Giochiamo a carte Non si sa mai chi potrà vincere La sera arrivano gli ospiti notturni Poi quando finalmente credo di essere solo Mi metto a dormire Quasi sempre riusciamo a giocare insieme